Andrea, bella, bella Andrea ti vedo, ciao Andreuccia, non ti fai più toccare, è vero Andrea? Basta, è finito, è finito. E qui c'è Crispy, William Garfield, guarda dove dorme Cagliana, nella sua dondolina, gli dobbiamo dire a Monica se ce ne cuce altre, diamo a che, eh? Getcha, getcha